Ehi, fammi entrare! No, Loredana, era il citofono, non so che... chi è? Loredana? Renato Zero Renato, ciao! Ma che bella sorpresa! Ma tu lo sapevi che c'era Renato? Allora, Renato, allora io me devo spiegare una cosa Ciao Renato, siccome mi hanno tolto la patente Mi accompagna in auto alle prove, Renato Ma un'altra sera invece di andare a porta a porta Mi ha portato al cimitario della prima porta Senti, ma Loredana, che stai preparando per Sanremo? Perché sappiamo che il buon Pippo è tornato nel cast di Sanremo Sei felice di tornare al festival? Eh, sì! Eh, sì, io sto preparando un brano tutto nuovo Oh, bene, quindi è un'anteprima che vogliamo dare qui a schiacciare La novità, la novità vera Ecco, maestro, amati a sentire No, ma non puoi, se no viene automaticamente eliminata No, maestro, anche lei... Eh, la luna bussa Eh, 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 sì Era quell'altra la canzone, ma è... Così non vi all'altra saremo È immagino Era quell'altra Carone dentro, la radio del figato No, ma non è vero Eh, c'è pure uno tutto l'ho guardato qua È il nostro... il nostro ospite Un certo dato, come si chiama? Dato, dato, dato Eh, ecco, dico, ma dato questo è là, dico io Ma dato l'altro! No! Loredana per te! Grazie, Loredana! Io la rifarei, la rifarei Tutta la rifarei